sottil lavoro edificato era il palazzo Altiero. D'oro e di seta i letti ornati, nulla dei muri a paro, né dei pareti. Era così incantato quell'albergo, che insieme riconoscer non poteansi. Tutti cercando il vano, tutti gli danno colpa di furto alcun che lor fattabbia. Del destrier che gli ha tolto altri è in affanno. Ch'abbia perduto altri la donna arrabbia. Altri d'altro l'accusa, e così stanno. Che non si sa partir di quella gabbia. E vi son molti a questo inganno presi, state le settimane intiere e i mesi. Le donne, i cavalieri, l'arte, l'amore, le cortesie, l'audaci imprese io canto, che furo al tempo che passaro i mori d'Africa in mare, e in Francia non quel tanto, seguendo l'ire nei giovenil furori da Gramante, lor re che si die vanto di vendicar la morte di Troiano sopra re Carlo, l'imperator romano. D'Orlando, in un medesco tratto, cosa non detta in prosa mai né in rima, che per amor venne in furore e matto, l'uom che sì saggio era stimato prima. Voi sentirete fra i più degni eroi che nominar con laude m'apparecchio, ricordar quel Ruggier che fu di voi, dei vostri avi illustri il ceppo vecchio, l'alto valore e i chiari gesti suoi vi farò udir se voi mi date orecchio, e i vostri alti pensieri cedino un poco, sicché tra loro miei versi abbiano luogo. Orlando, che gran tempo innamorato fu della bella Angelica, e per lei in India, in Media, in Tartaria, lasciato avea infiniti ed immortal trofei, imponente, con essa era tornato, dove sotto i gran monti Pirenei, con la gente di Francia e della Magna, re Carlo era attendato alla campagna, che era guerra tra cristiani e musulmani, fra l'Oriente e l'Occidente. E nella guerra, nata pochi dinanzi, era una gara tra il conte Orlando e il suo cugin Rinaldo, che entrambi avean per la bellezza rara, d'amoroso disio l'animo caldo, Carlo, re Carlo, che non avea tal lite cara, che gli rendea d'aiuto lor ben saldo, questa donzella, Angelica, che la causa n'era, tolse e die in mano al duca di Bavera. Che in fuga andò la gente battezzata, e con molti altri fu il duca di Baviera in prigione, e restò abbandonato il padiglione, dove, poiché rimase la donzella, Angelica, che esser dovea del vincitor Mercede, innanzi al caso era salita in sella, e quando bisognò, le spalle diede. Presaga che quel giorno esser rubella, dove a fortuna la cristiana fede, entrò in un bosco, e nella stretta via rincontrò un cavalier che a pieve mia. Timida pastorella, mai si presta, non volse piedi innanzi a serpe crudo, come Angelica tosto il freno torse, che del guerrier che a pieve mia si accorse. Era costui Rinaldo, quel paladin gagliardo figliuol d'amore, signor di Montalbano, a cui pur dianzi il suo destrier baiardo, per strano caso uscito era di mano. Come alla donna egli drizzò lo sguardo, riconobbe
Quantunque di lontano l'angelico sembiante, quel bel volto che gli amorose ne esilte ne ha involto. La donna il palafreno è dietro volta, e per la selva tutta briglia il caccia. Né per la rana più che per la folta, la più sicura e miglior via procaccia. Ma pallida, tremando e disettolta, lascia pure al destrier che la via faccia. Di su, di giù, nell'alta selva fiera, tanto girò che venne a una riviera. Sulla riviera, ferra utro mosse, di sudor pieno e tutto polveroso. Dalla battaglia di anzi lo rimosse un gran disio di bere e di riposo. Quanto poteva più forte ne veniva, gridando la donzella spaventata! A quella voce salta in su la riva, il saracino e nel viso la guata. E la conosce subito che arriva. Benché di timor pallida e turbata, e sien più di che non udì novella, che senza dubbio è lei angelica bella. E perché era cortese, ed avea forse non men de due cugini il petto caldo, l'aiuto che potea tutto le porse. Pur come avesse l'elmo, ardito e baldo, trasse la spada e minacciando corse, dove poco di lui temea Rinaldo. Più volte s'erano già non pur veduti, ma al paragon dell'arme conosciuti. Comincia quindi una crudel battaglia, come appiessi trovar coi grandi nudi. Donché le piastre e la minuta maglia, ma i colpi lor non reggeria gli infudi. Or, mentre l'un con l'altro si travaglia, bisogna al palafren che il passo studi, che quanto può menare delle calcagna, con lei lo caccia al bosco e alla campagna. Poi che s'affaticar gran tempo in vano i due guerrieri per porre un l'altro sotto, quando non meno era con l'arma in mano questo di quel, né quel di questo sotto, fu primiero il signor di Montalbano, che al cavalier di Spagna fece motto. Siccome quel che ha nel cor tanto fuoco, che tutto narde non ritrova loco, disse al pagar di farmi qui tardar. Che guadagno hai, che quando ancor tu m'abbi morto o preso, non però tua la bella donna fia, che mentre noi tardiam se ne va via. Quanto fia meglio, amandola tu ancora, che tu le venga a traversar la strada, a ritenerla, a farle far dimora, prima che più lontana se ne vada, come l'avemo un po' testate, allora di chi esser de si provi con la spada, non so altrimenti dopo un lungo affanno che possa riuscirci altro che danno. Al pagan la proposta non dispiacque, così fu differita la tensione. E tal tregua tra lor subito nacque. Sì, l'odio e l'ira va in oblivione, che il pagan, al partir dalle fresche acque, non lasciò a piedi il buon figliuol d'amore, con predi in vita e al fin toglie in groppa. E per l'orme d'angelica galoppa. Oh, gran bontà dei cavalieri antiqui! Eran rivali, erano di fe diversi, e si sentian degli aspri colpi iniqui per tutta la persona, anco dolersi e pur per selve oscure, calli obliqui, insieme van, senza sospetto aversi. Da quattro sproni il destrier punto arriva dove una strada in due si dipartiva. E come quei che non sapean se l'una o l'altra via facesse la donzella, si messero ad arbitrio di fortuna. Rinaldo a questa, e il saracino a quella. Ma seguitiamo Angelica che fugge. Fugge, tra sempre spaventose scure, per luoghi inabitati, ermi e selvaggi, il muovere delle frondi e di verzure, che di cervi sentia ad olmi e di paggi, fatto le avea con subite bombe, trovar di qua, di là, strani viaggi, che ad ogni ombra veduto il mondo in valle, temer in alto e sempre alle spalle. Ecco, non lungi, un bel cespuglio, vede, di prun fioriti e di vermiglie rose, che delle liquide onde al specchio siede, chiuso dal sol fra l'alte querce ombrose, e così vuoto nel mezzo che concede fresca stanza fra l'ombre più nascose, e la foglia coi rami in modo è mista che il sol non v'entra, nonché minor vista. Dentro letto vi fa tenere mette, chi invitano a posar, chi s'appresenta. Ah, la bella donna in mezzo a quel si mette, ivi si corca ed ivi s'attormenta. Ma non per lungo
spazio così stette che un calpestio le par che venir senta. Chetta si leva e appresso alla riviera vede che armato un cavalier giuntera. Se gli amico nemico non comprende, trema e speranza il dubbio cor ne scuote e di quell'avventura il fine attende. E pur d'un sol sospir l'aria percuote. Il cavaliero in riva al fiume scende, sopra l'un braccio a riposar le gote, e in un suo gran pensier tanto penetra che par cangiato in insensibil pietra. Pensoso più d'un'ora capo basso stette, signore, il cavalier dolente. Poi cominciò con suono afflitto e lasso a lamentarsi sì soavemente che avrebbe di pietà spezzato un sasso, una tigre crudel fatta clemente. Sospirante piangea, tal con ruscello parea le guance e il petto un mongibello. La verginella è simile alla rosa che in bel giardin sulla nativa spina, mentre sola e sicura si riposa, né gregge né pastor se le avvicina. Ma non sì tosto dal materno stelo rimossa viene e dal suo ceppo verde che quanto avea dagli uomini, dal cielo favor, grazia, bellezza, tutto perde. Ah, fortuna crudele, fortuna ingrata, trionfa agli altri e ne moro io di nobia. Piuttosto oggi manchino i dì miei, ch'io viva più s'amar non debbo lei. Se mi domanda alcun chi costui sia che versa sopra rio lacrime tante, io dirò che egli il re di circa sia, quel d'amor travagliato sacripante. Io dirò ancor che di sua pena ria sia prima e sola causa essere amante. È pur uno degli amanti di costei e ben riconosciuto fu da lei. Mentre costui così s'affligge e duole e fa degli occhi suoi tepida fonte e dice queste molte altre parole che non mi par bisogno se racconte, la venturosa sua fortuna vuole che all'orecchia d'angelica si acconte. Molta attenzione la bella donna al pianto, alle parole, al modo attende di colui chi in amarla non assonna, né questo è il primo dì che la l'intende. Ma dura e fretta più di una colonna ad averne pietà non però scende, come colei che tutto il mondo ha sdegno e non le par che alcun sia di lei degno. Pur tra quei boschi il ritrovarsi sola le fa pensar di tor costui per guida. Se questa occasione or se l'invola, non troverà mai più scorta si fida, che a lunga prova conosciuto in ante s'avea quel re fedel sopra ogni amante. Ma non però disegna dell'affanno che lo distrugge alleggerir chi l'ama, né ristorar d'ogni passato danno con quel piacere con gli amator più brama. Ma alcuna finzione, alcun inganno di tenerlo in speranza udisce e trama, tanto che a quel bisogno se ne serva. Poi torni all'uso suo, dura e proterva. E fuor di quel cespuglio oscuro e cieco fa di sé bella ed improvvisa mostra come di selva, o fuor d'ombroso speco Diana in scena o Citerea si mostra e dice all'apparir: pace sia teco, teco difenda Dio la fama nostra e non comporti contra ogni ragione capi di me sì falsa opinione. Pieno di dolce ed amoroso affetto alla sua donna, alla sua diva corse. Lei con le braccia al collo il tenne stretto, che a casa sua non l'avria fatto forse. Ella gli rende conto pienamente dal giorno che mandato fu da lei a domandar soccorso in Oriente. E di come Orlando la guardò sovente da morte, da disnor, da casi rei, e che il fior virginal così avea salvo come se lo portò del materno alvo. Forse era vero.
ma non però credibile a chi del senso suo fosse signore. Ma parve facilmente a lui possibile che era perduto in via più grave errore. Quel che l'uomo vede, amor li fa invisibile, e l'invisibile fa vedere amore. Questo creduto fu! Che il miser suole dar facile credenza a quel che vuole. Se mal si seppe il cavalier d'Anglante, urlando pigliar per sua sciocchezza il tempo buono con la donzella, il danno se n'avrà, che da qui innante non chiamerà fortuna sì grandono. Tra sé tacito parla sacripante, ma io per imitarlo già non sono. Che lasci tanto ben che m'è concesso, e ch'a doler poi m'abbia di me stesso, accorro la fresca e mattutina rosa che, lasciando stagion perder potria, asso ben che donna non si può far cosa che più soave, più piacevole sia, ancor che se ne mostri disdegnosa, e talor mesta e flebil se ne stia. Non starò per repulso finto sdegno ch'io non adombri e incarni il mio disegno. Così dice egli, e mentre s'apparecchia il dolce assalto, un gran rumor che suona dal vicin bosco gli intruona l'orecchia, sì che malgrado l'impresa abbandona. E si può l'elmo, ch'avea usanza vecchia di portar sempre armata la persona. Viene al destriero e gli ripon la briglia. Rimonta in sella e la sua lancia piglia. Ecco per il bosco un cavaliere venire, il cui sembiante tuon gagliardo e fiero. Candido come neve il suo vestire e un bianco pennoncello per cimiero. Re sacripante che non può patire che quel con l'importuno suo sentiero gli abbia interrotto il gran piacer che aveva. Con vista in guarda, disdegnosa Erea, come più appresso lo sfida a battaglia, che crede ben fargli votar l'arcione. Già non fero i cavalli un correr torto, anzi cozzaro a guisa di montoni. Quel del guerrier pagan morì di corto, che era vivendo in numero dei buoni. Quell'altro cadde ancora, ma fu risorto, tosto che al fianco si sentì gli sproni. Quel del re Saracin restò disteso addosso al suo signor con tutto il peso. L'incognito campion che restò ritto e vide l'altro col cavallo in terra, stimando aver assai di quel conflitto, non si curò di rinnovar la guerra, ma dove per la selva il cammin dritto, correndo a tutta briglia si disserra. E prima che di briga esca il pagano, un miglio poco meno è già lontano. Sospira e geme, non perché l'annoi che piede o braccio s'abbi rotto o mosso, ma per vergogna sola, onde ai di suoi né pria nel dopo il viso ebbe sì rosso. E più, coltre il cader, sua donna poi, angelica fu, che gli tolse il gran peso d'addosso. Muto restava, mi credio, se quella non gli rendea la voce e la favella. De, disse ella, signori, non vi rincresca, che del cadere non è la colpa vostra, ma del cavallo, a cui riposa ed esca, meglio si convenia che nuova giostra. Mentre costei conforta il saracino, ecco col corno e con la tasca al fianco galoppando venir sopra un ronzino un messaggero, che parea afflitto e stanco, e che come a sacripante fu vicino. Gli chiese se con un scudo bianco e un bianco pennoncello in testa vide un guerrier passar per la foresta. Rispose sacripante, come vedi, ma qui ha battuto e se ne parte orora. E perché io sappia chi m'ha messo a piedi, fa che per nome io lo conosca ancora. Ed egli a lui, di quel che tu mi chiedi, io ti soddisfarò senza dimora. Tu devi sapere che ti levò di sella l'alto valore d'una gentil donzella. E la gagliarda ed è più bella molto, né il suo famoso nome anco nascondo. È Bradamante, quella che t'ha tolto quanto onor mai tu guadagnasti al mondo. Poiché ebbe così detto,
uno sciolto. Il Saracin lasciò poco giocondo, che non sa che si dica o che si faccia. Tutto avvampato di vergogna in faccia. Bradamante, vi parlo di quell'inclita donzella per cui il re sacripante in terra giacque. La gran possanza, il molto ardir di quella, non meno a Carlo e a tutta Francia piacque. Bradamante, la donna amata fu d'un cavaliero che d'Africa passò col re Agramante. Il nome di costui era Ruggero. Il musulmano Ruggero. E lei non disdegnò cotal amante, benché concesso, fuorché vedersi una volta e parlarsi, non ha lor fortuna. Quindi cercando Bradamante Gia l'amante suo, che avea nome Ruggero, così, sicura, senza compagnia, come avesse in sua guardia 1000 squadre, e fatto che ebbe al re di Circassia battere il volto dell'antica madre, traversò un bosco e dopo il bosco un monte per giungere al castel del mago Atlante. A Bradamante avea una dotta maga mostrato con che astuzia e con qual arte proceder te. Se di Ruggero è vaga, portando sempre al dito un anello che contra il mal di incanti è medicina. E tal che spariria dagli occhi, tosto che in bocca al sacro anello s'avesse posto. Perché alla battaglia s'appresenti il negromante! Al canna suo ricorre! E dopo il suon con minacciose grida lo chiama al campo e dalla pugna sfida! Non stette molto a uscir fuori della porta Atlante, l'incantatore, cudì il suono e la voce. L'alato corridore per l'aria il porta contra costei che sembra uomo feroce. La donna da principio si conforta, che vede che costui povero cuoce. Porta lancia, spada l'impazza, cavalier l'arco a rompere la corazza. Dalla sinistra son lo scudo lì, tutto coperto di seta vermiglia. Nella man destra un libro, onde facea nascer leggendo l'alta maraviglia. Che la lancia talor correr parea e fatto avea più d'un batter le ciglia, talor parea ferir con mazza o stocco. E lontano è, non avea alcun tocco. Non è finto il destrier, ma naturale, ch'una giumenta generò d'un grifo. Simile al padre avea la piuma e l'ala, i piedi anteriori, il capo e il grifo,
in tutte le altre membra pare a quale era la madre, e chiamasi Ippogrifo. Il mago viene per fare l'estremo incanto, che del magico anello sa di crede. Scuope lo scudo, e certo si presume farla cadere con l'incantato lume. Attenta e fissa stava quel che era uomo, a ciò che nulla segue il mago avanzi. Come vide che lo scudo apparse, chiuse gli occhi e lasciò quasi cadersi. Ma così fece a ciò che dal cavallo contra sé il vano incantator scendesse. Tosto che al capo in terra messe, accelerando il volator le penne, con larghe ruote in terra porsi venne. Disegnando levargliela la testa, alza la man vittoriosa in fretta. Ma poi che il viso mira, il colpo arresta, quasi sdegnandosi bassa vendetta. Un venerabile vecchio in faccia mesta vedesse quel che l'ha giunto alla stretta, che mostra al viso crespo e al pelo bianco, ed ha di 70 anni o poco manco. Tommi la vita, giovine, per Dio, diceva il vecchio, pien d'ira e di dispetto. Ma quella torla e ha sì il correstio, come quel di lasciarla avria di letto. Madonna, vi saperebbe di sio chi fosse il negromante, e da che effetto edificasse in quel luogo selvaggio la rocca e faccia tutto il mondo oltraggio? Non per maligna intenzione, ahi lasso, disse piangendo il vecchio incantatore. Feci la bella rocca in cima al sasso, né per avidità son rubatore, ma per trar sol dall'estremo passo un cavalier gentil mi mosse amore, che come il ciel mi mostra in tempo breve, da musulmano che era, morir cristiano a tradimento deve. Non vede il sole tra questo e il polo austrino un giovine sì bello e sì prestante? Ruggero a nome, il qual da piccolino da me nutrito fu, ch'io sono Atlante. Di sulla soglia Atlante un sasso tolle, di caratteri e strani segni sculto. Sotto vasi vi sono, che chiamano molle, che fuman sempre, e dentro a un fuoco occulto. L'incantatore le spezza, e a un tratto il colle rimane deserto, inospite ed inculto. Né muro appare, né torri in alcun lato. Come se mai castello non vi sia stato.
Al fin trovò la bella Bradamante qui il desiderato suo Ruggero. Scesero il monte e dismontaro in quella valle in cui fu la donna vincitrice. E dove l'ippogrifo trovaro anco, cavea lo scudo, ma coperto al fianco. E questa opera fu del vecchio Atlante, di cui non cessa la pietosa voglia di trar Ruggier del gran periglio istante. Sempre l'animo lo segua. Ruggier, per l'aria va qual legno, a cui nel mar propizio vento spira. Ma vento e mare non sempre sono propizi. Corrono per il mondo i nostri padini, inseguendo sogni inquieti, non più ancorati a tanto certa fede. E il mondo sotto il loro errare è un telaio gigantesco su cui Angelica appare e scompare a seminare traiettorie, finché a stolfo il cavaliere nuovo verrà con nuovi ordigni a ricomporre le trame e rendere visibile il disegno. Siamo lontani però, signori cari, da qualsiasi sicura conclusione, e presi nel labirinto della storia, delle storie. I campioni del mondo d'Oriente e d'Occidente similmente persi dietro un suadente sogno giunto dalla Cina. La bella Angelica, principessa del Qatar. Ruggero, cavaliere musulmano, innamorato, amato dalla cristiana Bradamante, sei involato da lei. I più valorosi paladini, un tempo erranti, oggi spaesati cavalieri, ora si imbarcano per risolvere nell'Africa la crisi che ammala l'Occidente. Incredibile. Per salvarsi a volte si deve attraversare il mare con disperata volontà. Incredibile. Una pura fantasia. Quando gli eroi convergono nel punto geografico in cui è possibile risolvere la crisi, il centro del Mediterraneo. Guarda un po', una tempesta, un naufragio, a un passo dal sogno realizzato, da non credere. Un naufragio a Lampedusa. Il vento, giunti al mar di Libadusa, mutossi dalla poppa delle spore, indi alla prora, e qui non rimasi anco. Ruota la nave ed in occhier confonde,
Corti dietro, ordinanzi, orlore al fianco. Sorgono altiere minacciose l'onde, ugliando sopra il marva il gregge bianco. Di tante morti in dubbio in pena stanno, quanto son l'acque che a ferirli vanno. Dalla rabbia del vento che si fende nelle torte escono orribili suoni. Di spessi lampi l'aria si raccende, risuona al ciel di spaventosi tuoni. E chi corre al timon, chi remi prende, ma per un solo agli uffici a che son buoni. Chi sa fatica a sciare, chi allegare, vota altri l'acqua e torna al mar nel mare. Tutta sott'acqua va la destra banda e sta per riversarvi sopra il fondo. Ognun gridando a Dio si raccomanda, che più che certi son gira il profondo. Muove crudele e spaventoso assalto da tutti i lati il tempestoso verno. E con talvolta il mar venir tant'alto che par che arrivi insino al ciel superno. Talor fan sopra l'ombre in su tal salto che a mirar giù par loro vederlo un ferro. Ecco dinanzi un nudo scoglio e pare voglio schivarlo e non vanno argomento. Riportano il malgrado a quella via, il crudo vento e la tempesta via. Tre volte e quattro il pallido rucchiere mette in vigore perché il timone sia morto e trovi più sicuro altro sentiero. Ma quel si rompe e poi dal mar gli è tolto. Ma sì, la vela piena, il vento fiero che non si può calare poco né molto. Né tempo han di riparo di consiglio che troppo oppresso è quel mortal periglio. Chi può che presto al palischermo scende, ma quello è fatto subito sì grave per tanta gente che sopra v'abbonda, che poco avanza a gir sotto la sponda. Roger, che ride il comite, il padrone e gli altri, abbandonar con fretta al legno, come senza armi si trovò in giubbone, comparso quel battel fece disegno, ma lo trovò sì carico di persone e tante venner poi, che là quel segno passava in guisa, che per troppo pondo, con tutto il carico andò al legnetto al fondo. Del male al fondo. E se incontrassi quanti lasciarono sua speranza al maggior legno, allora subì con dolorosi pianti chiamar soccorso dal celeste regno, ma quelle voci andarono poco innanti, che venne il mar piandira e di disdegno, e subito occupò tutta la via onde il lamento e il flebil grido uscia. Altri laggiù, senza parir più resta, altri risorge sopra l'onde sbalza, chi vien nuotando mostra fuor la testa, chi mostra un braccio, chi una gamba scalza. Rucher, che il minacciar della tempesta temere non vuol, dal fondo al sommo s'alza, e vede il nudo scoglio non lontano, che egli e i compagni avevano fuggito in mano. Spera, per forza di piedi e di braccia, nuotando, di salir sul lito asciutto, soffiando viene, e lungi dalla faccia l'onda respinge, e l'importuno flutto. Il vento intanto e la tempesta caccia il legno vuoto e abbandonato in tutto da quelli che per lor pessima sorte il desio di campar trasse alla morte. Naufragio all'Ampedusa. La ferita del Mediterraneo non è sanata. E i mari, da non credere, assaltano Parigi. Uno solo di loro, gigantesco e pazzo, semina lutti e distruzione.
Siede Parigi in una gran pianura. Nell'ombelico a Francia. Anzi nel corno. Gli passa la riviera entro le mura. E corre. Ed esce in altra parte fuori. Dovunque intorno il gran muro circonda. Gran munizioni aveva Re Carlo fatte, fortificando d'argine ogni sponda, con scannafossi dentro e case matte. L'esercito cristian sopra le mura, con lance, spade scure, pietre e fuoco, difende la città, senza paura. Né ferro solamente mi s'adopra, ma grossi massi, e merli integri e salvi, e muri dispiccati con molt'opra, tetti di torri e gran pezzi di spaldi, l'acque bollenti, che vengono di sopra, portano ai mori insupportabili caldi e mali. A questa pioggia si resiste, che entra per gli elmi, e facce carne viste. Ma Rodomonte, armato era d'un forte duro usbergo, che fu di drago una scagliosa pelle. Rodomonte, di fango brutto e molle d'acqua vanne, tra il fuoco e i sassi e gli archi e le balestre, come andar suono tra le palustri canne di nostra valle a Porto Silvestre, che col petto, con grifo e con le zanne fa, ovunque si volge altre finestre, con lo scudo alto, il saracin sicuro ne viene sprezzando il cielo, nonché quel muro, or si deve spezzar più di una fronte, far chieriche maggior delle fratesche, gambe braccia volare, e nella forza scende dai muri una fiumana rossa. Tanti che medaglia fora e svela per quella strada che ven dritto al fronte di San Michele, si posata e piena corre il fiero e terribile Rodomonte, e la sanguigna spada a cerco mena, non riguarda né al servo né al signore né al giusto, a più pietà che al peccatore. Religion non giova al sacerdote, né la innocenza al pargoletto giova, per sereni occhi o per vermiglie gote, mercè né donna né donzella trova, la ricchezza si caccia e si percuote, né qui il saracin fa maggior prova di gran valor che di gran crudeltade, che non riguarda sesso, ordine e tale, né pur nel sangue umano. Si vide restar dopo le spalle quella città che avea trascorsa tutta e non l'avea tutta arsa né distrutta.
uno straniero folle. Da solo mette in ginocchio Parigi. Il sangue degli innocenti e dei crudeli ugualmente corre, s'aggrappa e imbeve ciò che incontra. Corre per odio, per vendetta, per inerzia, per amore e per passione. Corre e muove odio, vendetta, inerzia e passione. Sensibile al mistero e a nessuna ragione che non sia la propria, il sangue corre dalla vita e cerca vita. Il sangue. Già quel gran pezzo, il giovine Medoro, spicciando il sangue da sì larga vena, che di sua vita alfin sarebbe venuto, se non sopravvenia chi gli dia aiuto. Gli sopravvenne a casa una donzella, avvolta in pastorale umil veste, ma di real presenza e in viso bella, d'alte maniere accortamente oneste. Questa, se non sapete, Angelica era, del gran can del Catai la figlia altiera. Quando Angelica vide il giovinetto, languir ferito, assai vicino a morte, insolita pietà in mezzo al petto, si sentì entrare per disusate porte, che le fei il duro cor tenero e molle, e più quando il suo caso egli narrolle. E rivocando la memoria all'arte chincina e parogia di chirurgia, si dispose a operar con succo d'erbe, che più matura vita lo riserve. Poi, visto nei costumi e la beltate, rodersi sentì il cor da scosa lima, rodersi sentì il core a poco, tutto infiammato d'amoroso fuoco. Assai più larga piaga e più profonda sentì nel cor da non veduto strale, che da begli occhi e dalla testa bionda di Medoro aventò l'arcer canale. Arder si sente e sempre il fuoco abbonda, e più cura l'altrui che il proprio male. Di sé non cura e non è ad altro intenta, carisanar chi la infere e tormenta. La sua piaga più s'apre, più incrudisce, quanto più l'altra si restringe e salva. Il giovine si sana e la lampisce, di nuova febbre, ora ghiacciata, ora calda. Di giorno in giorno in lui viltà fiorisce e la misera si strugge, come falda strugger di nieve intempestiva suole, che il loco aprico abbia scoperto il sole. Se di desio non vuol morire, bisogna che senza indugio ella se stessa iti, e belle par che di quel che s'agogna non sia tempo aspettar ch'altri la inviti. Dunque, rotto ogni freno di vergogna, la lingua ebbe non men che gli occhi arditi, e di quel colpo domandò mercede, che forse non sapendo cosa coglier lasciò, non ancor tocca in ante, né persona fu mai sì avventurosa che in quel giardino potesse por le piante per adombrar. Per onestar la cosa si celebrò con cerimonie sante il matrimonio, ch'auspice ebbe amore e pronuba la moglie d'un pastore.
Orlando. Giunsi ad un rivo che parea cristallo, nelle cui sponde un bel pratel fioria, di nativo color vago e dipinto, e di molti e belli arbori distinto. Guardandosi intorno, vide scritti molti arbuscelli in su l'ombrosa riva, tosto che fermi vede gli occhi e fitti, fu certo esser di man della sua diva, scritti d'Angelica, Angelica e Medor, con 100 nodi legati insieme, in 100 loghi, vede, quante lettere son, tanti son chiodi, coi quali amore il cor mi punge, fiede, 3 volte, e 4, e 6 l'essero scritto quello infelice, e pur cercando invano che non vi fosse quel che era scritto, ed ogni volta sempre lo vedeva più chiaro e piano, ed ogni volta in mezzo il petto afflitto stringersi il cor sentia con fredda mano. Rimase alfin con gli occhi e con la mente fissi nel sasso, al sasso indifferente. Fu allora, per uscir del sentimento, sì tutto in preda del dolor si lasse, caduto gli era sopra il petto il mento, la fronte priva di baldanza e bassa, né potea aver che il duol l'occupò tanto, alle querele voce o umore al pianto. Che lo vide così oppresso da sua tristizia e che voria levarla, l'istoria nota a sé che dicea spesso di quei due amanti, Angelica e Medoro, a chi volea ascoltarla, che molti dilettevole fu a udire, gli cominciò senza rispetto a dire, fu la secure che il capo un colpo gli levò dal collo. Il bosco errò tutta la notte il conte, e allo spuntar della diurna fiamma veder l'ingiuria sua scritta nel monte l'accese sì che in lui non restò dramma che non fosse odio, ira, rabbia e furore, né più indugiò che trasse il brando fuore, tagliò lo scritto e il sasso e fino al cielo alzò schegge, infelice quell'altro e quello stelo in cui Medoro e Angelica si legge, che rami e cerchi e tronchi e sassi e zolle non cessò di gittar nelle bell'onde, finché da sommo vivo si turbò le che non furono mai più chiare né monde. E stanco al fin, e al fin di sudor molle, poiché la lena vinta non risponde allo sdegno, al grave odio, all'ardente ira, cade sul prato e verso il ciel sospira. Senza cibo e dormir, così si serba, che il sole esce 3 volte e torna sotto. Ma di crescer non cessò la pena acerba, che fuor del seno al fin l'ebbe condotto. Al quarto dì, da gran furor commosso, e maglie e piastre si stracciò di dosso. Qui riva l'elmo, là riva lo scudo, lontan gli arnesi e più lontan lo sbergo, l'arme sue tutte, insomma, vi concludo. Ma già nel bosco differente albergo, e poi si squarciò i panni e mostrò ignudo l'ispido ventre
e tutto il petto al tergo, e cominciò la gran follia sì orrenda che della più non sarà mai chi intenda. In tanta rabbia, in tanto furor venne che rimase offuscato in ogni senso. Il nome suo fu Astolfo, e paladino era di Francia, assai temuto in guerra. D'Orlando e di Rinaldo era cugino, la cui fama alcun termine non serra. E si spettava a lui tutto il dominio, dopo il suo padre Odon, dell'Inghilterra. Leggiadro e bel fu sì, che di sé accese più di una donna, e affin se solo offese. La fata, poi che vide acconcio il tutto, per arte maga un bello ed utile libro gli aveva dato, che per suo amore avesse ognora allato. Come l'uom riparar debba agli incanti, mostra il libretto che costei gli diede. Dove ne tratta, più dietro o più innanti? Per rubrica e per indice si vede. Un altro don gli fece ancora, che quanti doni fur mai di gran vantaggio eccede. E questo fu d'orribil suono un coro che fa fuggire ognun che lode intorno. Con molto riferir di grazie, prese dalla fata licenza il buono inglese. Il paladin col suono orribile venne le brutte arpie cacciando. Si infuga in rotta, tanto che a pieno un monte si ritenne. Dove erano entrate in una grotta. L'orecchie attente allo spiraglio tenne. E l'aria ne sentì percossa e rotta da pianti ed urli e da lamento eterno, segno evidente qui di esser l'onferno. Oh famelice, inique, fiere arpie, ch'all'accecata Italia ed error piena, per punir forse antique colperie, in ogni immensa alto giudicio mena. Non andò molto innanzi, che gli offese il naso e gli occhi un fumo scuro e fello, più che di pece grave e che di zolfo. Non sta ad andar per questo innanzi a Astolfo. Troppo fallò chi le spelonche aperse, che già molt'anni erano state chiuse, onde il fetore e l'ingordigia emerse, ch'ad ammorbare Italia si diffuse. Il negro fumo della scura pece, mentre egli fu nella caverna tetra, non macchiò sol quel campania, ed invece, ma sotto i panni ancora entra e penetra, sicché per trovare acqua andar lo fece cercando un pezzo, e al fin fuor d'una pietra vide una fonte uscir nella foresta, nella qual si lavò dal piede alla testa.
prende il volatore, Astolfo, e il monta, e in aria s'alza, per giunger di quel monte in su la cima, che non lontano, con la superna balza dal cerchio della luna, esser si stima. Dell'aria più e più sempre guadagna, tanto ch'al giogo va della montagna, al paradiso terrestre. Zaffir, rubini, oro, topazi e perle, sì verdi le erbe che possendo averle quaggiù ne farà gli smeraldi vinti. Surgea un palazzo in mezzo alla pianura, c'acceso esser parea di fiamma viva, tanto splendore intorno e tanto lume raggiava, fuor d'ogni mortal costume. Nel lucente vestibolo di quella felice casa, un vecchio al duca occorre. Costui, con lieta faccia, e i detti suoi, fece meravigliare il duca assai quando, scoprendo il nome suo, gli disse esser colui che l'Evangelio scrisse, quel tanto al Redentor caro Giovanni, per cui il sermone tra i fratelli uscio, che non dovea per morte finir gli anni. E poi disse, nel cerchio della luna a menar taggio, che dei pianeti a noi più prossima erra, perché la medicina che può saggio rendere Orlando là dentro si serra. Come la luna questa notte sia sopra noi giunta, ci porremo in via. Tutta la sfera varcano del fuoco ed indi vanno al regno della luna. Dall'apostolo santo Astolfo fu condotto in un vallone tra due montagne istretto, ove mirabilmente era ridotto ciò che si perde, o per nostro difetto, o per colpa di tempo, o di fortuna. Ciò che si perde qui, là si raguna. Molta fama è lassù, le lacrime e i sospiri degli amanti, e l'ozio lungo d'uomini ignoranti. Vide gran copia di pani e convisco, che erano, o donne, le bellezze vostre. Sulla pazzia non v'è poca né assai, che sta qua giù, non se ne parte mai. Poi giunse al senno, e n'era quivi un monte, solo assai più che l'altre cose conte. Era come un liquor sottile e molle, atto a esalar se non si tien ben chiuso, e si vedea raccolto in varie ampolle, qual più, qual men capace, atte a quell'uso. Quella è maggior di tutte, in che del folle signor d'Anglante era il gran senno infuso, e fu dall'altre conosciuta quando avea scritto di fuor senno d'Orlando. Scese indi Astolfo dal giro lucente alla maggior altezza della terra, con la felice ampolla che la mente dovea sanar al gran mastro di guerra. Avea si Astolfo apparecchiato il vaso in che il senno d'Orlando era rinchiuso, e quello in modo appropinquogli al naso, che nel tirar che fece il fiato in suso tutto rivotò. Maraviglioso caso, che ritornò la mente al primier uso, e nei suoi bei discorsi l'intelletto rivenne più che mai lucido e netto. Poi, che fu all'esser primo ritornato,
Orlando, più che mai saggio e virile, d'amor si trovò insieme liberato. Se ci mostra nostra carta il vero, non è lontano a discoprirsi il porto, sicché nel lito i voti scioglie spero a chi nel mar per tanta via ci ha scorto. Veggo le donne e gli uomini di questa nostra tornata ognun parer contento. Dunque, a finir la breve via che resta non sia più indugio, or che propizio il vento, torniamo a quanto prima abbiamo detto. Stringiamo la nostra speme al loro desire, che Bradamante con Ruggero di stretto nodo s'avesse in matrimonio a unire. Farsi le nozze, splendide e reali. Libera corte fa mandire intorno, ove sicuro ognun possa venire. Che gioia, qui nel cuor dell'Occidente, dentro a Parigi vi sariano state le innumerabili genti pellegrine, povere, ricche e d'ogni qualità. Che vera greche, barbare e latine. Tanti signori e imbascerie mandate di tutto il mondo non avevano fine. Erano in padiglioni, tende e frascati, in gran comodità. Tutti alloggiati.